Oh, dai. Ciao ragazzi, scusate, ho messo un attimo in muto che stavo mandando un messaggio vocale. Ciao a tutti ragazzi, ciao Cartel, ciao Orti, ciao Gianluca, ciao Ale, ciao Francesco, ciao a tutti ragazzi. Allora, ciao Gri, assolutamente un doverosissimo, minchia, un minuto e già 21 persone, me coglioni. Assolutamente doverosissimo un abbraccio alla famiglia Cosso, assolutamente. Ciao Samuel, ci stringiamo tutti intorno ad Andrea che fortunatamente sta recuperando piano piano la condizione, quindi ci auguriamo che possa tornare in salute il prima possibile, assolutamente. Ciao anche Ashi. Fatto, scusate regà, ma sono tornato adesso da lavoro, messo a piare caffè, sono stanco morto. Ciao Simone. Ciao Michele, assolutamente. Assolutamente. Oggi i ragazzi della primavera hanno fatto secondo me un bellissimo regalo ad Andrea. Quindi buono così. È uscito solo per uno Cartal, mi dispiace. Mi dispiace. Ciao Tullio. Ciao Marco. Ciao 19. Ciao a tutti ragazzi. Ciao Roberto. Io purtroppo non l'ho potuta vedere perché ero al lavoro, però sono contento, sono contento. Ciao Bruno, sono un addetto mensa nelle scuole elementari. Lavoro a chiamata. Allora, Roberto, ho visto anche il tuo commento di stamattina, però non ho fatto in tempo a risponderti. Anche perché non sapevo nemmeno io a che ora avrei cominciato la live. In considerazione, ma sto calzona, vice di Francesco, che pare stesse sul cazzo a tutti i possibili sostituti, boh, non ne ho idea. Allora, andiamo con ordine. Di Francesco, esonerato. Scelta giusta? Eh, dopo 16 partite senza vittorie, direi che è giusta. È colpa del mister? Non tutta. Il mister non ha tutta la colpa, ovviamente. Semplici. Semplici. Ci salverà? Non ne ho idea. Ho fiducia in semplici? No. Così rispondo subito a tutte le domande e poi ne parliamo. Semplici potrebbe salvarci? Assolutamente sì, perché la matematica ancora non ci ha condannato. Quello di semplice è l'arrivo più importante? No, perché è Capozucca. Capozucca può cambiare le cose? Assolutamente sì. Ecco. Cristian, non so quanto possa essere la svolta a livello di gioco perché semplici gioca col 3-5-2. Nel 3-5-2 tu un regista ce lo devi avere. Qui il regista non c'è, quindi vedremo un po'. E così ho risposto anche a Francesco. Allora, di semplici, Roberto, io non saprei nemmeno cosa dire perché alla spalla non è che l'abbia visto più di tanto. Ti posso dire che a me non, così a livello di impatto non mi dice un granché, però spero che il Cagliari si salvi, quindi confidiamo nel nuovo mister, però non, io credo che ormai si vada per la retrocessione. Sarà una cucurra, ditemi quello che vi pare, ma io penso che ormai si retroceda. Ovviamente io spero che non accada, parliamoci chiaro. Però
Comunque, Capozucca, de Capozucca non posso che pensarne bene. Penso che sia lui l'acquisto più grande, piuttosto che semplice. Se riuscire a prendere sonno venerdì, c'è qualcosa che mi sfugge. Io avrei puntato ad uno che sprona la squadra e- Sì, anche Gartal, ma non è tanto quello. Tanto rispondo a Samuel, abbiamo 15 partite. A essere fattibile è fattibile. Ok, non è quello il problema. A me non mi ispira così tanto semplice, però è appena arrivato. Diamogli fiducia. Vedremo, vedremo. Io penso che retrocediamo, però staremo a vedere. Non voglio fare nemmeno la cucurra che già a febbraio dice che siamo in Serie B, però adesso come adesso la situazione è molto molto critica. C'è anche Giuseppe. Ti dispiace che è sfumata Andreazzoli? Intanto ciao Leo. Sinceramente no, perché adesso il nome conta relativamente. Mm, Secondo me adesso non è semplice, non è Di Francesco, non è Donadoni che ti salva. Non è quella il fattore che secondo me ti aiuta a salvarti. Quindi un nome valeva l'altro. Ciao Cappi. Ciao, io mi associo a tutti i tifosi, faccio gli auguri di una brutta guarigione a grande Andrea Costo, altra bandiera rosso-blu. Assolutamente, assolutamente. La squadra è forte, se si salva lo farà al posto dello Spezia che dovrà avere una crisi di tante partite, probabile. Preferivi Donatoni? Ripeto Roberto, un nome valeva l'altro. Non c'era così tanta differenza per come la vedo io. Tutto bene a parte il calcio? A parte il calcio, sì. Oggi ho lavorato fortunatamente, quindi buono. Io facevo il tifo per il ritorno di Donatoni, però tra i nomi che stavano girando, compresi Zenga e Rastelli, semplice era forse il migliore. Vale, io ho sentito che girava Donatoni, Rastelli. Cazzo, la storia su Instagram che sto in live, mi sono scordato di pubblicarla. Donatoni, Rastelli, Semplici e qualcun altro. Tanto scusate, ma sto scrivendo a Bomber Contini. Scusate, raga. Allora, non vivo da solo, Cri. Non vivo da solo. Adesso basta alibi a questi giocatori. Sono un anno, è un anno solare ormai che hanno smesso di giocare e impegnarsi. A fine stagione mi auguro una ripulita. Samuele, qua ogni anno si progetta un'annata dopo che sia migliore di quella precedente. Ogni anno stiamo da punto a capo, quindi ci credo poco, ci credo veramente poco. Allora, intanto Granatan, allora io mi dispiace, ti consiglio veramente, ma non perché mi dà fastidio, anzi io sono contento che voi abbiate vinto, però a me non è che mi fai un torto scrivendo queste cose, perché io ho pure dei parenti, diciamo, che tifano Torino, quindi per carità, però consiglio proprio spassionato, trova dei hobby, veramente, perché perdere tempo così è brutto, non è per cattiveria, io lo dico per te poi. Ale Allegri col cazzo che sarebbe venuto. Mai.
Andrea Mereu non l'ho sentito, Leo, non l'ho sentito, ma penso che pure lui ci speri, ovviamente alla salvezza. Non so se ci credo, ma ci spero. Con Contini intendi, Ale? Se mischio tanto con Contini? Cioè, una cosa, perché hai chiuso il canale Telegram? Oh, Gabriele, bella domanda. Allora, per chi vuole, qua sotto intanto mi sono scordato di metterlo, trova il link del nuovo canale. Prima su Telegram c'era il gruppo, adesso è diventato un canale che per motivi ovviamente legati a gente che entrava e faceva sostanzialmente quel cazzo che gli pare, quando ho sempre cercato di avere un gruppo che fosse il più cordiale e amichevole possibile. eh, Ci sono stati dei problemi, quindi ho deciso di chiudere il gruppo su Telegram. Quindi chi mi vuole seguire su Telegram troverà il canale, quindi non ci sarà interazione con me direttamente, però io farò sapere a voi quando usciranno i video, quando ci saranno le live, su cosa ci saranno. Quindi sostanzialmente se volete rimanere aggiornati trovate il canale di Telegram qua sotto, oltre a Instagram, Twitch, cazzi e mazzi. Beh, con Contini ci sentiamo spesso. Direi spesso, dai. Più che altro perché gli faccio le grafiche. Se si va in B, speriamo di no, ovviamente, quello è ovvio. Secondo te semplice rimane? Ah, sì, da quello che so io, semplice è stato scelto anche in base a questa eventualità. Nel senso che credo sia stato l'unico, da quello che si vocifera, che abbia dato la disponibilità a rimanere anche in caso di retrocessione. Quindi è stato preso anche per quello, penso. Ciao Dan. Semplici non credo che oggi faccia la conferenza stampa di presentazione. Penso che eventualmente dirigerà il primo allenamento, ma non la conferenza stampa. Penso che quella si faccia domani. Credo, eh. Poi correggetemi se sbaglio. Quali partite non hai guardato in questa stagione? Una domanda che faccio a ogni tifoso perché io tifo Inter e sono un tifoso sfegatato, le partite le vedo sempre tutte, ma tu? Io non le vedo tutte perché non ho sempre la possibilità di vedere le partite, alcune le ho saltate, mo vatte a ricordare qua, aspetta, mo ci provo, prendo il quadernetto qua. Allora, quella col Verona mi sono perso un po' di partita. Eh, Poi quale altre non ho visto? No, quelle di recente le ho viste. Il Genoa non ho visto. Quella col Genoa mi pare che non ho visto. E non mi ricordo. C'ho una memoria di merda. Ciao Matte. Volevo dirti una cosa importante che ho notato. Da quando diciamo che hai fatto questo nuovo progetto con YouTube, lei e quant'altro sta crescendo sia a livello di contenuti che di numeri. Ma sinceramente io non ci ho fatto caso, Ale, però mi fa piacere. Mi fa piacere. Cioè, sì. L'importante è che voi apprezzate quello che faccio. Poi se aumentano, aumentano. Non è un problema. Tanto su YouTube è difficile, ma su internet in generale è difficile decrescere. Magari anche se a rilento si cresce sempre, a prescindere, quindi quella è una cosa fattuale che accadrà per forza di cose. Ti piacerebbe Conte in prima squadra? Assolutamente sì. Gliel'ho anche detto. Gliel'ho anche detto che lo vorrei in prima squadra. Ciao Giacomo, un bacione. Tu ricordi più te di me, Cri. Samuel, mi trovi assolutamente d'accordo col tuo commento, ma proprio da morire, da morire. Hai visto la primavera? Ho visto che hanno segnato all'ultimo, ho visto. Infatti ho scritto anche a Contini. Tanto ciao Adam. Oddio, come ti chiamavi? Il nome vero tuo, me lo sono scordato.
Me lo sono scordato. Vabbè, la prossima noi ce l'abbiamo comunque contro il Crotone, domenica. Ciao Bazzuzu. Contini, Couda, Ciocci presto saranno già nel giro della prima squadra. Vabbè, Ciocci come terzo portiere, secondo me, a meno che non diventi secondo se Cragno va via e puntino tutti su Vicario. È una pagliacciata cambiare sempre allenatore. È una pagliacciata la società del Cagliari. Danilo, te non lo sai, ma è una pagliacciata la società del Cagliari. Agostini è un mezzo predestinato in panchina, segniamocelo e aspettiamo a dirlo. Ma è ufficiale Semplici, è ufficioso, è ufficiale l'esonero di Di Francesco, è ufficioso l'arrivo di Semplici. Saremo... Vabbè, comunque è ufficiale Capozucca intanto. Capozucca è ufficiale. Semplice arriverà l'ufficialità a breve. Matteo, ok. Comunque, Matteo, noi la prossima ce l'abbiamo con il Crotone. E probabilmente perderemo anche quella. Speriamo che non vadano all'Olbia, che è una moda di questi tempi. Anche perché io ancora devo capire che cazzo ci sta a fare la Dinetti lì. Però va bene, quelli sono dettagli. Può venire anche Guardiola, ma i giocatori sono quelli che cambia. Il Cagliari i giocatori ce l'ha alla fine, se vai a vedere, Dani? Intanto ti seguo sempre. Grazie mille Giuseppe, sono contento di semplice, penso che adotti il 3-5-2, vedo anche il 4-2-3-1, certo è tristezza con 45 punti in palio essere già rassegnati, per me ci salviamo. Speriamo, speriamo. Bazuzu usa il 3-5-2, lui usa il 3-5-2. Il problema è che comunque semplici da quello che so utilizza un regista, cosa che a Cagliari non c'è. Boh. Intanto Leo, grazie di avermi spoilerato Elimination Chamber, grazie, io ancora devo vederlo, grazie mille. Ma il Cagliari è una delle rose più forti degli ultimi anni, semplicemente hanno mollato il mister, probabile. Potevano scriverli i termini dell'esonero in quel comunicato striminzito. Penso che il rinnovo che c'è stato da Di Francesco al Cagliari abbia anche corretto questa cosa. Quindi probabilmente verrà dilazionato, è stato dilazionato, non lo so, non lo so. Io infatti pensavo che puntasse, o meglio riuscisse a far dimettere Di Francesco, però non c'è riuscito. No, non l'avevo visto, Leo, grazie. Sì, però non abbiamo difensori recenti, servono rinforzi. Ma sta a parlare del Torino? Perché è l'unica squadra mediamente di cui tu possa parlare. Il giocatore che ti sta deludendo di meno, al momento Rugani. Rugani al momento è il giocatore che mi sta deludendo di meno, proprio nella maniera più totale. Certo Stefano, scrivimi su Instagram. Se mi scrivi su Instagram ti giro il link. Anzi, senza che mi scrivi su Instagram, tanto posso scegliere chi fa entrare e chi meno. Quindi, se vuoi entrare, basta che metti nome e cognome tuo. Mi metto le cuffiette così, tanto io vedo. Quindi, può entrare chi vuole, tanto poi so io a metterli in live, quindi... Gol di un ass alla prossima assicurato. Alberto, vediamo, vediamo, vediamo. No, il Cagliari dico non ha proprio un difensore buono.
Opinioni, Danilo. Libero di pensarla così. Secondo me non è vero. Però scusate. Però è la tua opinione e la rispetto. Il dubbio è quello, non abbiamo un regista. Tu come vedi che possa sistemare la squadra il 4-4-2? Non ne ho idea, Giuseppe, non ne ho proprio idea. Ma perché la squadra in crisi e Joao ride mentre altri come Simeone ci rimangono male? Ma che ne so io? Ma che ne so io? Valujevic è sopravvalutato? Non è che è sopravvalutato, è che va costantemente tenuto d'occhio, perché è un buonissimo difensore, ma si perde nei bicchieri d'acqua. Guarda quanti gol ha preso il Cagliari, sono troppi. Lo so. Grazie, cioè, tifo Cagliari, lo so. Ma il prendere tanti gol non significa necessariamente avere difensori di merda. Significa semplicemente fare una fase difensiva che non è buona. Cioè, Giuseppe, io mi aggiungo alle cucurre, devo devo essere sincero, perché io ho detto che secondo me retrocediamo, parliamoci chiaro. Secondo me il Cagliari va in B, ok? Però tra il dire e il fare c'è di mezzo il mare, quindi finché c'è speranza uno ci spera, però devo dire che io non ci spero, ma veramente poco poco poco. Ciao Gri, un bacione. Esatto, Salvatore, perché paradossalmente negli ultimi tempi la difesa è anche migliorata. Quindi, assolutamente, assolutamente Giuseppe, mi trovi d'accordo. Assolutamente, Dan, anch'io darei una chance a Contini. Proprio tutta la vita. Tutta la vita. Ma può anche finire che ci si salvi. Bastano un catenaccione e un paio di vittorie tattiche. Cioè non toglie che si faccia schifo in generale. Ma lo sai che è, Sarrischi? È che a prescindere che si vada in Serie B o che si rimanga in Serie A, sarà comunque un'annata deludente. Perché i presupposti erano altri. Sì, è vero, Simone non si vede una vita, ma mettere il titolare no. Quanto si vede che tifi Torino, Dani. Quanto si vede che tifi Torino. Alla spalla per il gioco di semplici erano molto importanti gli esterni, Lazzari e Fares. Non mi sembra che Zappa e Ligogiannis possano fare quel lavoro all'altezza. Zappa già va meglio, però è nettamente migliore in fase offensiva che in fase difensiva. Ligo Giannis che fa la doppia fase mi vengono iconati solo a parlarne, quindi vediamo. Ma Giuseppe, sono io il primo a sperarlo, te lo dico, però io non ci credo. Ci spero, ma non ci credo. Se rifai le domande secche l'altra volta, mi sa che i fiduciosi sono drasticamente diminuiti. Probabile, probabile. Ma è logico, Asci, cioè. Intanto non so che fine abbia fatto Stefano, mi ha chiesto se poteva entrare e non sta entrando. Alla fine se la Samoa si è ripreso abbiamo una buonissima difesa. Ma Samoa si è ripreso? È quella la domanda. Tanto ciao Mauro, secondo te Samoa troverà spazio? Bella domanda, perché per adesso è un acquisto inutile un po' come Calabresi. Ciao Christian, sono contento di questo cambio allenatore, cosa ne pensi? Aspettiamo il campo che parli. Intanto ecco Stefano. Giungiamolo. Miro. Aspetta, Ciao, Miro.
Eccoti. Mi senti, Miro? Allora, aspetta. Sì, sì, ti sento. Tu mi senti? Ah, ecco, bene, bene. No, perché la prima volta stavo guardando le impostazioni Mm. e insomma non Vai sono molto tranquillo. pratico, però. Comunque, grazie mille, Miro, per l'invito. Ci mancherebbe. Vai, vai a ruota libera. Quello che Ma, vuoi dire, dillo. ma la situazione attuale, che dire, non c'è da essere contenti. Poi adesso abbiamo cambiato un po' come il nostro solito fare, visto che le nostre stagioni non finiscono mai a giugno, finiscono sempre a gennaio e poi si stravolge un progetto. Perché insomma, voi che i giocatori non si applicano abbastanza, perlomeno ci provano, o non siamo noi all'altezza, o li sopravvalutiamo troppo pensando che siano di alto livello, e invece, che dire, non tutti remano sulla stessa direzione, quindi ogni volta ci troviamo in questa situazione a lottare così. Adesso siamo veramente indietro, peggio dei tempi di Zeman. Quindi adesso speriamo che con l'arrivo di Semplici e poi Capozucca, insomma, vedremo come se si può invertire la rotta. Che dire. Assolutamente. Quello Sicuramente è l'obiettivo. quest'anno la delusione maggiore l'avverto di più nei giocatori, perché boh, forse avevo aspettative troppo alte, forse gli sono stati i proclami, gli acquisti, le tante cose che si sono dette anche da parte dei dirigenti, no? L'anno del centenario, grandi traguardi, eccetera, ma dati alla Mhm. mano niente di tutto ciò. Io, cioè, Di Francesco mi piace, l'ho apprezzato, anche se ovviamente avrà commesso anche i suoi errori, ma chi è che non sbaglia? Solo che purtroppo per i giocatori, boh, questa idea che non si applicano abbastanza. Io ormai mi sono fatto questa idea. Beh, non è un'idea così sbagliata se si va a vedere il rendimento che hanno avuto nelle ultime partite, e specialmente nell'ultimo anno solare, perché qualcuno ha detto anche prima, stiamo parlando che da dicembre scorso che c'è il Cagliari che sta facendo veramente pietà. C'è qualcosa che sicuramente noi non sappiamo, che sicuramente è successo per avere un calo simile, perché è inspiegabile, è inspiegabile. Cambiano i mister, cambiano le stagioni, ma quello che fa il Cagliari è sempre la stessa cosa, quindi è un problema di fondo, secondo me. Sì, ma poi non abbiamo ancora forse una mentalità, una compattezza proprio per reggere una stagione intera. Perché io non ci credo, cavolo, che questo fin dai tempi di Maran, no? Che abbiamo fatto una stagione d'andata, cioè una parte d'andata clamorosa e poi ognuno, cioè ci siamo sciolti così nel niente dopo Cagliari-Lazio e non c'è stata più alcuna reazione. Da lì in poi un tunnel abissale, cioè senza fine. Poi, ok, Zeng ha provato a aggiustare la situazione, ma insomma, prendiamo Di Francesco tale quale, stessa identica roba, quindi insomma, boh. Poi un po', come dire, la delusione, boh, forse è proprio questa, che cioè, finché avessimo una squadra debole, magari ti metti anche l'anima in pace, però potenzialmente noi siamo anche forti se vogliamo, ma non entriamo nei meccanismi, non so, chissà cosa tutto c'è dietro, come si allenano ad Asseminello durante la settimana, come si preparano, insomma. È quello il fatto che fa incazzare, perché la squadra volendo, cioè gli elementi ci sono, è quello il problema, Cioè, perché comunque tu in paradossalmente, difesa... sì, sì. Vai, vai, No, abbiamo disputato stagioni migliori con squadre nettamente più deboli. E questa la dice lunga. esatto, Cioè, que- questa la dice lunga. Poi ho visto anche il tuo video, no, sulla critica che hai fatto a Giulini, che sì, rispetto e condivido, se non fosse che magari Giulini, diciamo che i soldi li ha anche buttati, cioè nel senso li ha pure spesi, no? Perché io a volte leggo commenti, sì. Giulini caccia i soldi, ma insomma, non si può dire che non l'abbia fatto, però sicuramente ha commesso molti errori, più che altro nell'alzare l'asticella, va bene le ambizioni, però bisogna essere anche concreti e onesti anche verso noi tifosi che alla fine siamo quelli che ne usciamo di più con le ossa rotte, nel vedere la nostra No, squadra che è inerme in questo momento. Cioè, assolutamente. Infatti, riguardo a questo, c'è stato qualcuno, anzi più di qualcuno, che giustamente mi ha detto perché criticare Giulini? Alla fine è lui che mette i soldi, e io ho anche risposto
è normale, lui dovrebbe essere il primo a essere incazzato per tutta questa situazione proprio perché è lui che li mette. Però se in 7 anni ha sostanzialmente ciccato ogni anno la persona giusta a cui delegare la squadra, tranne quando c'era Capozucca, ha ciccato sempre l'allenatore. È vero, è colpa dei giocatori che scendono in campo, è colpa dell'allenatore che li schiera, ogni tanto è colpa del direttore sportivo, ma c'è sempre la colpa sua di delegare alla persona sbagliata, quindi non possiamo comunque esimere Giulini dalle colpe che ha, però in questo caso non ce le ha solo lui, perché non diamo soltanto tutte le colpe a Giulini, ce le ha l'allenatore come ce l'ha avuto Di Francesco quest'anno, ce l'hanno i giocatori perché non stanno rendendo quanto devono e ce l'ha Carta perché ha fatto un mercato imbarazzante, quindi le colpe sono di tutte quando un'annata va No, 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 male, no. per come la vedo io. Certo. No, certo, sono di tutti, assolutamente. Su questo non c'è dubbio. Ma poi anche Giulini, ad esempio, come ha gestito anche questa situazione nelle ultime 2 settimane. Cioè, si è passati dal rinnovare il contratto, viste le strisce, no, di sconfitte di fila, a poi esonerarlo la settimana dopo. Cioè, non ha proprio avuto alcun senso. Cioè. Anzi, a quel punto, se avesse avuto un po' le palle, diciamo, tanto ormai la squadra non lo seguiva più, lo esoneri cioè, all'inizio dell'anno nuovo, a gennaio e via. Adesso secondo me è anche un po' tardi, cioè, ho questa idea. Poi speriamo che prima di tutto di battere il Crotone, e poi partita dopo partita provare a fare risultati, insomma, ma ci vogliono attributi. Assolutamente. Intanto qui c'è Quello. Saricchi che ti risponde dicendo: Ma sull'asticella non sono mica d'accordo. Qui l'asticella l'hanno portata verso il basso, non c'entrano le ambizioni, quelle sono ben accette, secondo me. Sì, sì, sì. Però sono tutti proclami che ha fatto la dirigenza nel corso degli anni, sempre no, a voi per la campagna abbonamenti, l'anno importante, la gente ci crede, però puntualmente ci troviamo di fronte a questa realtà che soffriamo, insomma, non siamo. Cioè, adesso siamo in un tunnel vero e proprio, eh. Cioè, almeno forse sarò stato io, come tanti altri, non so, che si sono illusi probabilmente. Cioè, io mi sento illuso ormai, come al solito. Cioè, Non di solo tante tu, aspettative, fidati. però niente. Niente, poi boh, anche una squadra che percepisce molto di ingaggio, cioè siamo tra le prime 8, mi sembra, del campionato che hanno, cioè, come monte salario abbastanza alto, è un po' Sì. rosica questa cosa, cioè non è ammissibile, non è ammissibile. E un po', vedi, anche ho sentito prima di entrare in live parlare del fatto che siamo senza un regista, però caspita, eh, non c'è veramente uno che comunque stiamo parlando di Serie A, no? Tra i professionisti che sia capace anche ad adattarsi un po' a fare il regista. Cioè, ho proprio davvero tutti lì in mezzo al campo, tutti quelli che abbiamo, non c'è proprio cioè, non c'è uno capace a dettare i tempi, a smistare la palla. Per quello che mi aspetto di più. Mi aspetto di più da Nandez, da Marin, insomma. Un po' da tutti, C'è da però. aspettarsi di più da tutti, Da in tutti, particolar modo certo. dall'attacco. Dall'attacco, sì. Sì, sì. Quindi, boh, Mhm. adesso magari forse nelle ultime 3 gare diciamo che siamo rimasti più compatti a livello difensivo, credo Sì. però, cioè, prendilo con le pinze questa cosa perché ovviamente il gol lo prendiamo comunque, Mm. almeno un gol a partita lo prendiamo, però abbiamo perso di misura, ovviamente senza giocare, cioè nel senso a livello d'attacco, Ovvio. di gioco, zero. E di fatto niente, cioè, per vincere le partite bisogna buttarla dentro alla fine. Giocarla per il pareggio con questa mentalità, con questo tipo di approccio, già dall'inizio della partita finisci che a questi livelli, voi l'episodio, voi la sfortuna, il gol lo prendiamo. Così, anche contro le dirette concorrenti, soprattutto quest'anno che a mio parere si è alzato il livello del campionato, cioè a prescindere. Sì. Cioè, io vedo che ci sono le squadre piccole che possono mettere in difficoltà anche le grandi in questo momento, quindi Un e mi dà esempio è fastidio anche che. il Benevento di ieri contro la Roma, che in 10 è riuscito a strappare un pareggio. Certo, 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 e a me dà fastidio perché potremmo essere in grado anche noi, anzi, di fare anche molto meglio e invece siamo ancora qui. Non saprei, guarda. Ah, Vabbè, dai. siamo in tanti a non sapere, Stefano. Siamo veramente in Esatto. tanti, purtroppo. Esatto, noi siamo qui che ci ragioniamo, facciamo ipotesi, siamo appassionati, giustamente, però insomma,
è difficile anche trovare delle risposte. Però dai, non ci resta che sperare, almeno io ci continuo a crederci. Non è facile, però abbiamo ancora delle partite a disposizione, insomma. 3 mesi penso che ce li abbiamo, no? Febbraio, marzo, Sì, aprile, sì. maggio, sì, dai. Dai, Crederci dobbiamo fino per a forza... quando la matematica non condanna. Esatto. Mm. Esatto, insomma, dobbiamo fare almeno sbloccarci prima di tutto col Crotone e poi da lì provare a fare una striscia, diciamo, no? Di partite utili, quindi pareggi, vittorie, che sia più punti possibili per recuperare e sperare che le altre cadino. Il Torino su tutti e in poi, insomma, e questo è Assolutamente. quanto. Se vuoi aggiungere qualcos'altro, dimmi Stefano, eh? Vai proprio tranquillissimo. Qualsiasi cosa vuoi No. dire. Boh, guarda, per il resto, che dire, sicuramente, boh, vabbè, l'ultimo fatto di cronaca è Andrea Cossu, questo è un fatto che mi ha lasciato un po' col fiato sospeso, però dai, penso che è una situazione che andrà a migliorare, speriamo bene per il nostro Andrea. Insomma, poi, che dire, dai, poteva andare anche peggio, mi sembra che le condizioni siano stabili adesso. Oggi a pranzo ho guardato Videolina, insomma, dai, sembra che sia autonomo, poi speriamo bene. Assolutamente. Ha Certo che riportato quando delle un'annata a Cagliari va male va andare male proprio, purtroppo. proprio, esatto. Mamma mia. Dai, però Vabbè, possiamo allora, risollevarci. Adesso sì. vai, vai. No, vai, continua, No, continua. la curiosità adesso a sto punto è semplice. Cosa può dare semplice alla squadra? Come può iniziare, diciamo, prima di tutto a sollevare mentalmente la squadra, a risollevarla, dare un po' di animo, un po' di morale, e soprattutto anche da un punto di vista tattico. Io sinceramente non so semplici cosa può fare, su questo non sono preparato, diciamo. Non so neanche che impostazione tattica, che organizzazione, insomma. Lo scopriremo sul campo, sperando che porti i 3 punti. No, quello è essenziale, Lo ma infatti speriamo. adesso, al di là del bel gioco, eccetera, comunque vada, qualsiasi sia il modo, bisogna vincere per forza, cioè portare i 3 punti. Sono disposto a mettere da parte anche da qui fino alla fine della stagione la questione del gioco, perché non importa, perché noi finora con la questione del gioco ci siamo ritrovati solo a 15 punti, cioè, quindi non mi interessa niente. Bisogna cacciare gli attributi, l'orgoglio e insomma dimostrare di essere all'altezza, soprattutto di onorare questa maglia, questa nostra maglia, per forza. Ancora su questo aspetto siamo ancora indietro perché non vedo che tutti siano un po' sulla stessa direzione. Insomma, Infatti, cioè, bisogna fare incominciare a di più. remare tutti dalla stessa parte è fondamentale. Sì. E poi niente, dai, non ci voglio manco pensare alla retrocessione, evito il più possibile di guardare la classifica perché è già drammatica, bisogna fare partita dopo partita, insomma, questo è fondamentale. Fondamentale, sì. E poi ovviamente a fine stagione si tirano le somme. E chiaramente sta a Capo Zucca, che penso che sia uno di polso, a decidere poi cosa fare per l'anno prossimo, cioè chi tenere, perché qua comunque non dico che c'è da fare piazza pulita, ma qualcuno bisogna mandarlo via, insomma. Assolutamente. Quello è poco ma sicuro proprio. Insomma, anche perché, ok, si sono fatti degli investimenti anche in ottica futura, però ragazzi, se nell'arco di 3-4 anni, che abbiamo già diversi giocatori, no? Cerri, eccetera, però non rendono, la prestazione, il rendimento è sempre quello, e poi siamo costretti a girarli in prestito, ragazzi, non ci servono, cioè non ci servono. Cioè, tenerli così non serve a niente. Non serve a niente. E soprattutto Assolutamente. anche, e secondo me anche abbassare un po', se riusciranno a abbassare anche un po' gli ingaggi. Perché ragazzi, cioè con gli ingaggi alti così, se poi i giocatori non rendono è anche difficile venderli. Cioè chi ti le prende a quelle cifre? Un Pereiro a 1,5 milioni, se tu lo vuoi vendere, chi te lo prende? Oppure sei costretto a svendere, come abbiamo fatto con Ionita o Cigarini, a regalarli, no, alle dirette concorrenti e quindi rosichi ancora. Cioè, bisogna anche lavorare meglio su queste opzioni, su queste robe di mercato, credo, così, giusto per...
Magari adesso che c'è Capozucca ricominceremo a fare un mercato degno di essere chiamato in questo modo. Certo, certo, ma magari cioè, non necessariamente giocatori forti, magari cioè, giocatori già affermati che però servono ovviamente per la categoria, però mirati, cioè parlo di acquisti mirati che servono necessariamente per un'organizzazione tattica, no? Che siano utili per creare la chimica giusta per far giocare bene una squadra. Tutto qua, per esprimere il Assolutamente. meglio, il 100% della squadra. Capito? Non ho bisogno del nome importante, capito? Non è il nome, perché tanto finora abbiamo preso nomi, però il rendimento è quello. Voi per un motivo o per l'altro, perché poi non nego neanche che abbiamo avuto anche diverse sfortune col Covid e infortuni. Cioè la nostra stagione è andata in declino dopo la sosta delle nazionali, quando sono rientrati i tre, Godin, Nandes e Simeone, col Covid da lì in poi, da novembre quindi, noi siamo crollati, quindi, però, ripeto, stare lì anche a soffermarci sulle nostre sfortune, non riusciamo poi ad andare avanti, insomma. Cioè. Mi Insomma, trovi e poi d'accordissimo. soprattutto anche certi tipi di giocatori che si esprimono di andarsene via, la loro volontà è quella di andare altrove, vadano pure, cioè, non dobbiamo trattenere nessuno, insomma. Quindi, anzi, monetizzare il più possibile, visto che è difficile fare mercato in questo periodo. Quindi, se abbiamo più liquidità è meglio. Quindi. Però, Esatto. ovviamente, neanche stravolgere tutto. Cioè, dobbiamo trovare un equilibrio che spero che Capozzucca lo faccia. Insomma. Tutto qua. Poi Lo ovviamente spero vivamente. dipenderà anche dalla categoria in cui ci troviamo, mi duole dirlo, ma la realtà attuale è questa, quindi È ovvio. Tutto si è ovvio, baserà tutto su dipenderà anche da quello. quello. Esatto, Sì. esatto, esatto. Allora, io Stefano ti ringrazio tantissimo per aver partecipato, mi ha fatto veramente molto piacere. Spero che ci sarà la possibilità di rifare una cosa simile. E niente, ti Certo, Miro, ringrazio per grazie a aver te. partecipato e sempre Forza Cagliari. Sempre Forza Cagliari, grazie Miro, eh. Buona serata. Ciao Di ragazzi. niente. Ciao Stefano. Forza Cagliari, Ciao. ciao ragazzi. Allora, come esperimento mi è piaciuto questo. È stato un esperimento divertente che non so se però riproporre o meno, perché ho visto anche qualcuno in chat che mi ha chiesto se poteva entrare. Giuseppe, non saprei perché a me piacerebbe tanto farlo, ma ho notato che il PC mi lagga da morire se faccio entrare qualcun altro. Quindi mm, è un po' difficile. Vediamo, vediamo. Tanto se vuoi, intanto il link lo trovi sopra nella chat. Comunque volevo rispondere a una domanda di Argo che ho visto. Gli volevo rispondere dicendo che da quello che so io, Semplici apprezza tantissimo Cherry. Quindi staremo a vedere. Staremo a vedere. Intanto saluto tutti e mi scuso assolutamente se non sono riuscito a leggervi durante mentre Stefano parlava, ma giustamente c'era un ospite, mi spiaceva interromperlo. Quindi scusatemi ragazzi se non vi ho dato troppo retta durante l'intervento di Stefano. Intanto Mauro rispondo anche a te. Chi fa gli acquisti li fa il direttore sportivo, chi effettua il pagamento, quello è il presidente. Ti rispondo così. I presidenti devono solo dare il veto, devono solo dire sì o no, non devono fare loro gli acquisti, perché allora non sei il presidente, sei il direttore sportivo. Grazie mille Ale. Ciao Malleo, un bacione. Beh, Ciccio, adesso come adesso non riesco a trovare un qualcuno che la metta dentro nel Cagliari. In Sardegna c'è solo la Torres, ma non credo, non credo.
Poi Benedetto, cioè, lo stai a dire me che io nemmeno so sardo, quindi cioè, io non nemmeno la sento la rivalità con la Torres, quindi lo stai a schierare la persona sbagliata. Se stanno a rispondere loro. Che tocca fare, ga? Madonna, ma l'ha pure scritto su Instagram, Stefano. Porello, non gli ho risposto. Vabbè. Allora, banna un po' di gente. Non posso bannare da StreamYard. Credo. Se io clicco sui tre puntini, che succede? Ah, posso mettere. Sì, posso mettere in timeout e bloccare. Vabbè, per adesso non serve. Per adesso non serve. Quanto fa piangere la paura che abbiamo attaccando? Tanto. Ma è oggi la presentazione? Non credo. Non credo. Penso che oggi dirigerà il primo appuntamento, sì, il primo appuntamento, il primo allenamento e poi domani ci sarà la conferenza. Non credo che si faccia oggi. Per me al momento il più forte del Cagliari sono Marin, Zappa e Cragno. Cragno, io ti dico Cragno e Rugani. Alla Lazio gli acquisti li conclude Lotito, Tare propone. Il direttore sportivo di solito è colui che fa l'acquisto, cioè colui che fa la mediazione, stipula tutto. Il presidente deve fare il presidente, quindi deve solo dare il veto, non deve fare nient'altro, perché se fa qualcosa in più non diventa più un presidente o solo un presidente. Va bene chiunque al posto dei Cerri, Michele. Tanto ciao a Cagliari Rossoblu, non ti sembra di aver esagerato con le accuse verso i dirigenti? Ci sono modi e modi, il tuo non è stato professionale. Su questo assolutamente hai ragionissima, ma proprio ragionissima. Lo so, non sono stato professionale, però sono anche dell'idea che quel video vada molto contestualizzato. Eh, il video è stato fatto dopo che abbiamo perso la partita con il Torino dopo 16 partite perse consecutive, no, 16 partite che non si vince consecutive. Sicuramente avrò esagerato, però è stato fatto di getto. L'intento era quello, cioè farlo di getto, perché farlo a mente fredda e lucida non avrebbe reso quanto ha reso quel video. Assolutamente non è stato professionale, ma l'ho voluto fare così. Ciao France, non vinciamo dal 7 novembre in Serie A e dal 25 in Coppa Italia. Gli assegni di firma al presidente. Qual è il presidente che firma al buio? Un presidente onesto, perché vuol dire che si fida della persona a cui è delegato l'acquisto. Cioè, non ci vedo tutta sta cosa strana, Mauro. Per quello dico che Giulini ha sbagliato perché in 7 anni ha sempre delegato degli incompetenti.
o persone che non hanno fatto bene il lavoro che hanno fatto. Cioè, questo è lampante, perché tolto Capozzucca non c'è stato un direttore sportivo che si poteva chiamare tale. Anzi, con Carta e Carli, no, con Carta e con Rossi abbiamo avuto dei direttori sportivi che in realtà direttori sportivi nemmeno erano. Quindi pronostico Crotone Cagliari, evitiamo tantissimo. Io evito personalmente i pronostici perché, per carità di Dio. Intanto non so se è qui in live qualcuno che su Twitch si chiama Gaz04, però lo ringrazio per avermi seguito su Twitch. Grazie Gaz04. Ma Carta Ale è tornato a fare il lavoro originario, eh? Carta è tornato a fare responsabile del settore giovanile. Quindi non sarà più il direttore sportivo. È ritornato a fare il compito originale. Direttore sportivo è diventato Capozzucca, fortunatamente. Beh, che Giulini abbia la colpa di aver recidivamente inserito persone in compiti in cui si sono rivelati fallimentari, quello è palese, dai. Tanto, ciao Ale, cosa ne penso del nuovo allenatore? Ripeto, quando non si ha nulla da dire, la cosa più intelligente da fare è stare zitti. Quindi, non conoscendo Semplici, non dirò se è stata una scelta azzeccata o meno, perché sarà il campo a dirlo. Fatto sta che penso sia più influente il cambio di direttore sportivo piuttosto che quello di allenatore. Oddio. Ciao Fabri. Io sono contento come te che... bravo, lasciamo perdere la sconfitta del vittoria e brucia parecchio. Ora siamo costretti a vincere con Crotone. Ma sostanzialmente, Roberto, saremmo costretti a vincerle tutte. Tutte. Perché il Torino è distante 5 punti e c'è la possibilità che vadino a più 8. Perché pendono questi 3 punti del Torino con la partita con la Lazio. Quindi stiamo a vedere. Però d'ora in poi toppare una partita diventerà letale. Diventerà veramente letale. A me sembra davvero paradossale lottare con questa rosa per la retrocessione. Se dovessimo salvarci sarei deluso lo stesso. Cagliari rossoblu è la cosa che ho detto anch'io. Cioè, a prescindere da come andrà a finire questa stagione, sarà una delusione. Punto. Perché non si può. Non si può. Non si può. Miguel, è ovvio, cioè, quello che sarebbe successo con Cellino non sarebbe mai successo con Giulini, e quello che è successo con Giulini non sarebbe mai successo con Cellino. Vai tranquillo, Simone, non ti sei perso nulla di eccezionale. Sta rosica però, perché è una figata fare la live con l'ospite, però mi lagga troppo il computer. Troppo, troppo, troppo. Zitto Fabri, non ne parla. Vabbè, che Marin non è un regista l'abbiamo capito tutti. Cioè, è una mezzala, è palese, punto. Io sono deluso da Nainggolan, non solo duale.
è arrivato in una condizione fisica imbarazzante, si sarebbe dovuto allenare molto comunque, sapendo che poi sarebbe approdato qui a Cagliari. Ma a me non mi pare nemmeno tanto un livello di condizione fisica, perché comunque sul campo magari sì, è vero, non ha più il mordente che aveva prima, però sostanzialmente stiamo parlando comunque di Nainggolan che io lo vedo correre magari male, cioè non male, nel senso corre più a vuoto rispetto al Nangolan di prima, però comunque lo vedo che ci prova, ma è un qualcosa che va oltre la condizione fisica, è sicuramente un qualche blocco mentale, non lo so, non lo so. Ci voleva un allenatore moderno ed anche cervellotico, ed ecco il risultato finale. Ma stiamo a vedere, il campo potrà di tutto, Andrea. Ad aver ascoltato incompetenti a destra e a sinistra, youtuber compresi. Guardate dove siamo finiti pur avendo speso tanti soldi. Anche Capozocca è tornato al furor di popolo. Cosa vorresti intendere, Andrea? Lasciando perdere che io assolutamente so il primo incompetente tra gli youtuber e questo è un dato di fatto. Però vorrei capire cosa intendi con ad aver ascoltato incompetenti a destra e a sinistra. Ciao Papumen. Ciao Orti, alla prossima. Ma come mai Nangola non ha reso come l'anno scorso? Bella domanda, Papu. Bella domanda. Tra l'altro, sotto al video della partita col Torino c'è stato qualcuno che mi ha scritto, un tifoso del Milan, mi ha scritto, ma se retrocedete datecelo a noi Nainggolan, quando Nainggolan in realtà non è nostro, è in prestito secco, però vabbè. Mi ricordo la bella impresa con Mister Ballardini. Sì, chissà ricorda, cioè chissà scorda quella salvezza. Chissà scorda. Ciao PJ Production, assolutamente sì, sono felicissimo di Capozucca. Rick, dipende quali giocatori intendi, sicuramente alcuni sono sopravvalutati. Secondo te Giolini guarda i tuoi video? Non credo proprio, non credo proprio. Nandez deve giocare sulla fascia destra, assolutamente. Ma secondo te il Torino si salva? Papu, sarò cattivo? Io spero di no, perché vuol dire che se salvamo noi. Più di questo non te so dire. Ma seriamente torna Capuzzucca, Ale? È già tornato Capuzzucca, ufficiale, il nuovo direttore sportivo del Cagliari. Il che fa capire il progetto di cui parlava Giulini all'inizio della stagione. Intendo che Giulini è esattamente il contrario del testone, ossia si comporta cercando di esaudire puntualmente l'aria che tira. Invece a me sembra il contrario. Sembra che si ostini a fare quello che lui vuole fare. Secondo te a fine stagione torna Tifra? Non lo escludo. Non lo escludo. Ciao Matteo. Avrei preferito Donatoni, ma questo semplice sembra uno bravo, il Ranieri della spalla in pratica. Staremo a vedere, Fabri. Io non dico né nulla di positivo né nulla di negativo prima di vederlo, perché sarebbe assurdo. Cioè, sarebbe inutile più che altro. Non lo sanno né lo critico.
Il Cagliari è forte in tutti i reparti tranne la difesa, secondo me. Godin ormai è vecchio, bastano le minestre riscaldate. Il problema è che anche se è vecchio gioca comunque meglio di parecchi altri. Poi c'è da dire che comunque è in ripresa, Diego. Quindi stiamo a vedere. Semplici usa il 3-5-2 come modulo principale. Ma io chiedo come mai Maran ha fatto così male dopo che aveva fatto un super girone di andata finendo quarto. Non lo so, tanto ogni anno succede sempre quello che succede l'anno precedente, Papuman. Quindi qualsiasi cosa facciamo, poi a gennaio abbiamo un crollo. Quindi l'importante è che sappia leggere la partita, almeno, non come di Francesco. Ma sostanzialmente l'importante, Radical, è che si prenda un qualcuno che riesca a sfruttare al meglio la rosa. Perché a leggere la partita, le partite si leggono, poi ognuno gli dà l'idea di calcio che ha, però le letture delle partite sostanzialmente di solito sono sempre quelle. Giulino non è un testone, ma uno che sa cosa vuole, ma purtroppo un incapace che non riesce a raggiungere l'obiettivo di fare soldi nel mondo del calcio. Questo lo dici tu, Marcello. Io non ti posso dire che a livello di marketing è uno dei migliori, ma a livello di presidente ce n'è di acqua di sotto i ponti da fa passare. Vabbè, ora col Crotone vincere facile. Mica è detto, eh. Come sempre quando si cambia mister. Non è detto, fidate. Ma poi invece pensi che ce la farà? Io ripeto, continuo a dire, non mi prendete per una cucurra, però io ve lo dico, secondo me il Cagliari va in B, ok? Però fino a quando la matematica non ci condanna, io ci continuo a sperare. Per forza. Tanto ciao Andrea, ti ringrazio. Un bacione. Regà, siamo un botto comunque oggi, eh. Siamo veramente un botto. Vi ringrazio perché, porca troia, abbiamo quasi raggiunto i 70 spettatori, roba allucinante. Io PG preferisco soltanto che la società metta in chiaro qual è il progetto e se esiste veramente un progetto. Sarò curioso di vedere cosa dice Giulini, io, Matte. Sarò veramente curioso. Sì, sì, Roberto, Capozucca è già arrivato a Cagliari. Guarda, Dan, Cucurra è l'unico termine che mi permette, che mi concedo in sardo. È l'unico termine che mi concedo in sardo. Lo so, Robert, però è quello il problema, che tanto ogni anno si dice, vabbè, sta stagione è andata così, pensiamo alla prossima. E io mi sono rotto il cazzo di pensare sempre alla prossima. Cioè, no, sapevo che quella Fiorentina l'allenava Semplici, ma non lo guardavo. Non lo guardavo quel programma. Ciao Roberto, sono d'accordo sul fatto che purtroppo è diventato troppo tardi per salvarci. La corsa la si può fare sullo Spezia. Ripeto, ci sono anche da considerare gli eventuali 5, cioè i 5 punti che potrebbero diventare 8 in caso al Torino venga data la vittoria a tavolino contro la Lazio. Quelli influiscono tanto. Assolutamente sì, oggi in live su Twitch, Christian. Stasera dalle 22 fino a mezzanotte in live su Twitch. Semplici, buon allenatore? Ce lo dirà il campo, Francesco. Ce lo dirà il campo. Tanto faremo abbassare un pochetto qui. Lo Spezia è inferiore di rosa al Cagliari, però comunque sta lì. Quindi, se fossimo stati vicini, sarebbe piaciuto farti insegnare il sardo? No, perché ripeto, non mi sento sardo. Quindi, tanto non la danno la vittoria a tavolino. E ho capito, però c'è questa possibilità.
da una parte lo spero pure io, Andrea, in un calo dello Spezia, perché non so quanto possa reggere ancora sti ritmi, però sta tenendo botta, quindi tanto di cappello. Però, Alfredo, tu calcola, mi hai praticamente detto che sei un tifoso genuano, che a parte che Ballardini è l'allenatore della salvezza per eccellenza, e poi Ballardini è uno che ti sa riprendere qualsiasi squadra in corsa, cioè paradossalmente è più efficace in corsa che da inizio campionato Ballardini. Poi Maran, io ho sempre detto che Maran, secondo me, mm, non è tanto per la quale, diciamo. Quindi io non ti saprei dire, però il problema non è solo il mister, fidate. Ma mi chiedo come mai il Torino e il Cagliari cosa hanno di meno rispetto a Benevento e Fiorentino, Genova e Spezia? I risultati, i punti in classifica. Quello. La Juve di Mister Semplice ha una dichiarazione velata per la prossima stagione in cadetteria? Parzialmente, Federico, perché da quello che so è stato l'unico che ha dato l'eventuale riconferma anche in caso di retrocessione. Quindi probabile. Parzialmente sì, mettiamola così. Ragazzi, io sono stanco morta, sì, stanco morta, stanco morto. Intanto ringrazio anche a Peppe che mi ha chiesto di seguirmi su Instagram. Ragazzi, trovate tutti i link qua sotto in descrizione. Vi ringrazio per aver partecipato alla live, siete stati veramente spettacolari perché abbiamo toccato quasi 70 spettatori, cose veramente allucinanti. Io vi mando un bacione, vi ricordo stasera dalle 22 a mezzanotte in live su Twitch. Faremo un just chatting molto scialla, molto easy, dove non parleremo zero di calcio, parleremo proprio di tutt'altro. E niente, sempre Forza Casteddu, ci becchiamo alla prossima. Belli, regà.